No vabbè, no Da quel che potete vedere, Overwatch, Giochi e Stevie 2017 Finalmente l'hanno tutti attesi, atteso, ha capito E come potete vedere hanno aggiunto 9 skin Oltre che 9 motte e modalità Ma le skin hanno vinto tutto Soprattutto con Soldato 76 Con vestito da chef Del barbecue, non lo so Come dicevo, hanno aggiunto 9 modalità come Lucio Ball Che c'era l'anno scorso, ma questa volta hanno aggiunto la nuova arena E anche, bom, hanno aggiustato un po' tutto, ecco Ad esempio non puoi più respingere i nemici E quando hai l'ultra, non ricordo Ah, è vero, vai più veloce, salti più in alto E hai più spesso il coso per respingere A quanto pare mi mancano 5 partite per avere altri 2 chest Quindi ci sarà lo spacchettamento anche oggi E qua vedete che c'è anche Coppa Lucio Ball Che è come la modalità competitiva, però su Lucio Ball E non farò perché non me ne frega un cazzo Come, come potete vedere La modalità competitiva che non me ne frega un cazzo Io gioco solo ad arcade da sempre È bello perché ti fa entrare subito in una partita E, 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 è già iniziata Dai vabbè ma questa è già persa Ma va a far culo dai Io, appunto, entri in delle partite Che sono, a parte che sì, ho fatto già delle partite di prova E sono bravo, devo dire Ma lo ero anche l'anno scorso E non sono state niente male Addirittura, in una partita Porco, ok parata In una partita Eh, non ce la faccio anche a parlare In una partita, addirittura, sono uscite Entrate e uscite 20 persone Perché stavano perdendo di quasi 10 a 0 Vabbè, anche questa è persa intanto È inutile pure provare Ma, porco, ma perché va così lento? Ma vaffanculo No, non fare autogol, eh Odio la gente che quitta Che quindi ti fanno entrare in una partita ormai finita È, porco, non ce la faccio Vabbè, ce l'ho fatta, dai Ai 4 secondi L'ultima volta ho fatto un gol a 0,8 secondi E mi pare anche ovvio Sono entrato che era già finita Oh, finalmente Cambio mappa Sempre Sidney era E si parte Gol Ma dai, ma ha fatto veramente schifo quello lì Era là Sì, vabbè, abbiamo fatto punto, però Anche gli avversari, dai Sì, vabbè Non l'ha neanche respinta Se la lancia qui E io la lancio lì Gol Merda Mi farebbe tanto piacere giocare con qualcun altro Ma Uno youtuber Qualcuno facciamo un video insieme Mi fa proprio piacere Basta che ci sia qualcuno Perché non conosco nessuno che gioca a Overwatch Ah, ma è solo io Eh, non so Io aspetto qua Perché tanto so che Elio era qua La palla Ma come? No, vabbè Se va in porta così Ah, ok, no Tra poco anche l'ultra, dai Porca putt Dai, no Ma io ho premuto Mi metto l'istante E tra poco uso l'ultra E ricordo anche che deve Ancora Arrivare il video Speciale Tra virgolette Dell'azione che ho fatto Fu overwatch Eh, vabbè Ma era mia No, non è di nessuno In realtà Che putt Vedi che se sto vicino Non mi capisco più Ok, tra poco Ultra La lancio dritta Poi mi metto l'ultra E basta Eccoci, ci siamo Ultra No Non aveva caricato Era perfetta Dai Ma porco Ma vaffanculo Dai Dai, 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 dai No, che non c'è nessuno Porca putt Oh, come l'ho salvata Come l'ho salvata Oh Ah, autogol Va bene Non Mi accontento Nessun problema Dai che la vinciamo Mamma mia Se non la prendeva Manca un minuto, dai Non devono fare gol Almeno quello Merda No, potevo rimbalzare Non ha rimbalzato Mia, mia, mia Mi ha dato basket No, ma che c'entra il basket E qualche altro gioco In cui si fa rimbalzare Una palla In aria Palla a volo Non mi veniva Non mi veniva in mente Proprio Non so perché Uh, buona Però l'ha parata No Ora mi dovete dare La spiegazione Non è possibile Non è possibile Guarda Non è possibile L'ho colpita Quando ho toccato terra E in 23 secondi Non ce la facciamo A fare gol Io sto qui adesso Basta Abbiamo capito No, beh Abbiamo capito Che non dovrei stare qui Ola ultra Non devo stare qui Dai 10 secondi Ultra, basta Ah, porco È vero C'è il tempo Supplementare Allora avevo tutto il tempo Che volevo Merda, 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 merda Ok Adesso lo lanceranno di qua No Invece no Ecco questo odio Merda Ok Respinta Eh, no Troppo distante No Porco Ma perché non funziona bene Sta ro... Dove Ti respinge solo Se è attaccata Eh, ci sono pure io qui Se dice anticipi Che cosa vuol dire Eh, vabbè La parata A meno quello Ma tu dove eri? Uh, che parata Facca da una vaffanculo Ok Ha sbagliato Per fortuna Che giochiamo a ping pong? Non so Dai che fa gol No, no No È ping pong È ping pong Ed è gol Magari ora uso l'ultra Dai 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 che mia Dai No Dai Ma dov'è? Eh Sparita Usiamo la parete Eh ma sarai coglione Sei un portiere Te ne vai? Sta rabbia Che proprio Sfocia dal fondo Del cuore Mamma mia Dov'è? Ma perché non la vedo ogni volta? È difficile Allora Giochiamo un po' a ping pong Perché giusto Mi andava Non volevo giocare a Lucio Ball Ma come? Ho premuto io È andato Ma perché non funziona bene Sto Sto stantufo qui Dai che gol Dai che gol Ma porco Eh no abbiamo perso Peccato No Era gol L'hanno fatto adesso Dai votate me Merito Oh grazie Uh Bellissimo Uh gol Dai Ma porco porco Che no A respingermela Gol Io non capisco Intanto In chat Stanno parlando Tra di loro Che gli piace il loro nome Dice Mi piace il tuo nome Grazie Che problemi avete Mamma mia Oh ma che gol è Cioè Bellissimo Non c'è nessuno in porta Quello se n'è andato Ah forse all'ultra No era l'avversario Se n'è andato dalla porta E basta No Ho fatto tale Un altro autogol Impresa sbloccata Quale Triplette Ok È un altro gol Eh uso ora l'ultra Dai Mamma mia Il gol più veloce Forse Ci ho impiegato Quanto Un secondo Non se lo aspettava Neanche il portiere Mi sa Ha quittato Il portiere Della squadra avversaria E gol Come nuova istanza Hanno quittato Ah no ok Escono e entrano Tante persone Gol Sto facendo furore Tutto oro Sto facendo furore Manca un minuto E siamo già qui Va bene Capita No non è vero Che capita Siamo bravi Mamma mia Che parata Fatto Sto Salvataggio Quello Si è seduto Guarda È matto Ho fatto io No come ho fatto A fare io Gol Abbiamo vinto a 10 Gesù Abbiamo vinto a 10 Wow Tutto oro Tutto oro E Perfetto Scusate Eh ovviamente Ci sono io Queste sono le partite Che adoro Guarda Perfetto Votatemi Ho tutto Sotto Sotto Votatemi e basta 4 dai 4 voti voglio Bellissimo Sono contento oggi 5 Tutti oro 0,4 Bellissimo Quanto ci farà giocare Ma Chissà Magari ci sono io no E ci sono io Wow Non me l'aspettavo Che poi sono entrato in questa partita Perché stavano perdendo Vabbè Spacchettamento di giochi estivi Incrociamo le dita Uh Leggendaria Sì ma che schifo Non neanche lo uso quel personaggio Usa ma Non me ne frega niente Vi faccio un attimo vedere la highlight di ieri Che mi sono fermato a 0.8 Ma non sono riuscito neanche a prenderla in realtà Quindi Questo è quello che è venuto fuori Gol 0.8 secondi E basta questa scena qui era E basta